Gol del Napoli, dal piede di De Napoli l'avvio, tutta di prima intenzione la giocanza, Giordano Maradona Careca. Gol del Napoli, dal piede di De Napoli l'avvio, tutta di prima intenzione la giocanza, Giordano Maradona Careca. Insultanza legittima dei 40.000 spettatori e tenta anche qui una samba, vedete, De Napoli.